Ragazzi che sofferenza con l'annullato di Brozovic C'è la VAR C'è la VAR in questo momento ragazzi Basta sofferenza, basta Rosso, come rossa che età? Rosso a che età? Ragazzi non ci stiamo capendo più niente ragazzi Basta sofferenza, mi prego Fischia sta cazzo di fine! Mamma mia ragazzi sta succedendo di tutto Mamma mia ragazzi non ce la faccio più Non si può soffrire con l'Empoli così Non si può soffrire così I cardi che sbagliano il rigore Loro che prendono la traversa Si è capito un cavolo Voglio solo che finisci la partita Ecco riporta l'Empoli ragazzi Riporta l'Empoli non si capisce niente Ti prego dai Fischia Fischia sta partita dai Attacca l'Empoli ragazzi No! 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 Non ce la faccio più Non ce la faccio più Siamo in Champions Mamma che sofferenza ragazzi Che sofferenza Che sofferenza ragazzi Che sofferenza Anche con l'Empoli Basta È finita la stagione Andiamo in Champions Andiamo in Champions ragazzi Andiamo in Champions ragazzi Andiamo in Champions Uno Due Tre E andiamo in Champions Ciao Milanista Abbiamo sofferto Ma ce ne andiamo in Champions Ciao ragazzi Alla prossima stagione Andiamo a rivedere le stelle Tutti insieme Buonanotte a tutti ragazzi Che sofferenza Che sofferenza Alla prossima stagione Amala